Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati qui su un nuovo video di Clash Royale Subito un bel pollicione in su per il vostro Jack Allora, oggi siamo qua per fare il torneo globale della nuova stagione Il mazzo è sempre quello, domatrice, mini pecca, sgherri, domatrice, mini pecca, domatrice, mini pecca Domatrice, mini pecca, sgherri, tutti gli altri Comunque, subito la prima battaglia, ho fatto già qualche battaglia per vedere come andava E oggi ne farò altre con voi, poi probabilmente completerò per conto mio il torneozzo globalozzo Che sinceramente non è malaccio, ma che due balle ti odio già in maniera molto profonda Sarà tostissimo, sarà tostissimo, va bene, va bene, va bene Va bene, quello me lo dovrebbe segare e partiamo con la domatrice Vediamo un po', non sono particolarmente concentrato Vai la zappa Benissimo, benissimo, mi va bene, mi va bene Quelli sono danni veri raga, quelli sono danni veri Mi fa piacere, ha un mazzo strano il ragazzo, lo vediamo già subito Però i primi danni sono andati bene Vediamo come proseguiamo Mi scusi, tira qualcosa a lei o faccio me? Vabbè, faccio me Vediamo come reagisce il ragazzo Al mio perdere molto tempo Ok, il dragone infernale non è un grossissimo problema Però, insomma, ero più contento se non c'era Palla di fuocone Io cerco di distrarre la questione Vabbè, non è un grosso problema Lui se ne va dall'altra parte che non mi interessa Va bene, va benissimo Mi tocca attaccare per forza Ok, benissimo, benissimo, sono contento Lui difenderà No, strano, piccolo bastardo Mi va bene Adesso difendiamo questa questione qua Mi metterà in difficoltà il ragazzo Mi metterà in difficoltà Anche se credo di avere il mazzo un po' più veloce del suo Meglio non attaccare Se riesco a fare una piccola hit a sinistra Sono già contentissimo Non riuscirò a farla Non riuscirò a farla E questo mi dà un grande, grande, grande dispiacere Comunque quello è easy to defend Ok, nessun problema Nessun problema anche di qua Va bene Va bene, non so perché lui abbia tirato Andiamo subito Subito, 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 subito Va bene Mi va benissimo Mi va benissimo Attacchiamo anche dall'altra parte Benissimo Domatrice in hit Mi va bene, mi va bene Ok Fulmine ignorantissima Voglio segarlo Quello lì Bene Che non mi dà fastidio Così non devo sprecare altro L'isir per difendermi L'importante era questo Ora arriverà il mortaio No Niente mortaio Davvero Va bene Firepalla Va bene La firepalla ce l'hai L'abbiamo capito Non mi interessa della firepalla Però Va bene così Va bene qua Ho sbagliato il positioning Mi va bene 2 1 Zappa al volo qua Mi va bene Perché non mi deve fare altri danni Va bene Va bene Va bene Ora dobbiamo solo difendere Questa roba qua No Girati Girati Piccolo pezzo di merda Girati Zappa Zappa Porca miseria Non mi aspettavo che si girasse Peccato Ho sbagliato io la posizione Del cacciatore Vacca miseria Quanto mi sento scarso In questi momenti Piano Piano Si può fare ancora Si può ancora fare Mano del minchia Va bene Non è un grosso problema Ce l'ha detto Scusate Mi riposiziono Perché non vedo bene il campo Allora Partiamo da dietro Con il nostro bel cacciatore Quello l'hanno pompato un sacco In questa nuova espansione Provo ad ignorarlo E partire all'attacco cattivissimo Doloroso Questo farà un male bestia Questo farà un male bestia Non ce la fai Non ce la fai Va bene Mi va bene Però non so come Come segarglieli Buono Io gli ho fatto una torre E lui mi ha fatto pochi danni Passata Passata Sono contento Sono contento Della difesa Ho avuto un culo bestia Però Sono contento Delle difese Ecco vedete Qui ha sbagliato lui Perché si è incapponito Nell'attaccarmi Se lui difendeva Ma allora Ce l'avete a morte Con sto drago Pezzi di cacca Non ci passi te Allora il drago Anche già così In realtà Non è che mi dia Particolarmente fastidio Però mi tocca Difenderle Un po' mi scoccia E Quello mi da Dei problemi Quello mi da Dei problemi Veramente forti Vecchie danni che fa Allora Ok Ok Mi va bene Tu vai qua E tu vai dietro Zappa al volo Perché mi servono Perfetto Mi serviva questo Mi serviva questo Mi va bene Mi va bene È stato bravo lui Che me l'ha predictato Ma non è bastato Devo solo Difendermi Bene Devo solo Difendermi bene E stare un po' attento A come gestisco L'elisiro Una corona va più che bene Siamo già A tre vittorie Due sconfitte Lui è un pezzo di fango Fa niente Bam Ok Uno è andato Lei Ho Una Un paio di hit Me le fa Ma Mi sta bene lo stesso Attacchiamo a bestia subito E vediamo Lui se è furbo Gioca No Non gioca quello Che penso io Fulmine ignorante Così quello non mi da più problemi E ho fatto diverse hit sotto torre E nulla Parte da dietro Potrebbe essere un problema Dipende che cos'altro mi tira Immaginavo Immaginavo mi tirasse lui Va benissimo Va Va molto buono Va molto buono Va molto buono Quello è un bastardo infame E mi tocca cambiare strategia Perché devo fare così E poi mi servirà assolutamente questa Che mi andrà a schioppare tutti E il drake non è più un problema Te non devi farmi delle hit importanti Ah Salta qui Che fastidio Va bene va bene va bene C'ho il tempo di gestirlo Ciao C'ho il mini pecca dietro Questo ragazzo ha perso Solo ed esclusivamente Per Solo ed esclusivamente Per la Prima torre che si è fatto segare Solo per quello ha perso Comunque sono contento Non credo che Prenderò il premio Anche se Le gemme ce le ho Bisogna vedere adesso Se faccio 12 vittorie Ce lo pigliamo insieme Bene ragazzi Seconda partita di oggi Terza partita di oggi Già Perché la prima mi sono fatto Mi sono fatto battere Comun Beota Già Allora Dai mo Calma con calma Se la vinciamo easy Anche questa Già mi dai fastidio Va bene va bene Con questo Già Te lo difendo easy Parto dall'altra parte Con la domatrice Anche se l'ho giocata Un po' maluccio Se tira qualsiasi Va bene va bene Mi va bene Non voglio esagerare Mi va benissimo Mi va benissimo Niente di eccessivo Adesso quando lui passa Di lì Io tiro il mini pecca Senza che lui salti Così Ce lo gestiamo Un paio di hit dal drake Posso anche subirle Che non succede nulla Diciamo che sono In leggerissimo vantaggio Lui non difende Esatto Sa contare Bravo Devo smettere di muovere il piede Allora Vediamo un po' Questo è per temporeggiare Devo temporeggiare Devo temporeggiare Mi scoccerebbe spendere Un altro di elisir lì Mi scoccerebbe abbastanza Quindi quasi quasi Lo As Camayala Che fastidio Impressionante Qui Questa non te la Non te la Questa qui Adesso cerco di limitare Un po' i danni Ma questo è entrato bello Questo è entrato bene Perché io non gli farò Dei danni Ehi raga Ehi Questa è tosta Devo attaccare di più Devo attaccare Ce l'hanno a morte Con sto drago infernale Allora Questo te lo metto qua Perché Ci fa uno sbarosso di danni E se io zappo Ho dovuto spendere un po' E mi sto facendo fare Veramente tanti danni Lui ha quei due lì Che mi danno problemi Quindi questo lo devo tenere Bene Lo devo tenere bene Il mago può darmi problemi Ma non ho visto Come mi abbia fermato La domatrice Quindi Provo un attacco Bello poderoso Mi va bene Se gioca a qualsiasi altra cosa Fulmine Ok Fulmine al volo Mi sta bene E il problema È che quello Come lo fermo Senza il mini È un'ottima domanda Allora Mini pecca di qua Te di qua E te qua Spregando Spregando che mi vada Bravissimo Target giusto Benissimo Benissimo Mi sta bene Mi sta bene Perché gli faccio Veramente tanti danni Devo tirare Devo tirare questa Ok Ok ci siamo Devo ripartire Al contrattacco Forse ho esagerato Con la spesa Di lisir Mi Sarà tosta Però non credo Possa giocare niente Per impedirmi Ecco L'ha giocato in ritardo Era quello che volevo Ora Te devi andare qua Ok Tu qua E tu qua E giochiamo Questi qua Benissimo Bloccato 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 Velocissimo Questo Devo ripartire Al contrattacco Ho giocato un po' Troppa roba Me ne rendo conto Ma devo ripartire Assolutamente Veloce Va bene Va bene Va bene Non va più bene Non va più Assolutamente bene Mini pecca dietro Ma non riuscirò A stroncarlo Ha delle carte Troppo grosse Porca miseria Ok Giriamo di questo Al volo Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Zap Zap Non riesco Non riesco Riesco Porca puttana Dai oh Mi basta delle fulmini Porca miseria Vediamo cosa gioca Attacco strano Attacco strano Attacco strano Devo riuscire A toccargli la torre Devo riuscire A toccargli la torre Vai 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 Toccata Toccata Fulmine vinta Che caga nelle braghe Che caga nelle braghe Scetula a pusta qua Bene Il gettone più meritato Della storia Raga Gran Bella Partita Direi che per oggi Le emozioni possono Bastare Porca miseria Che bella partita L'ultima Spero che lascerete Un like Un'iscrizione Attivate la campanellina Per questo grandissimo video Mi sono veramente divertito Spero che l'episodio Vi sia piaciuto Ci vediamo Mercoledì prossimo Con un altro appuntamento Di Clash Royale Detto questo Ciao a tutti C'è Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti